Piazza Duomo è il centro della città ed è il principale luogo di incontro per milanesi e turisti. Il Duomo è l'opera più importante dell'architettura gotica in Italia. La sua costruzione è così complessa che i lavori di restauro e manutenzione non terminano mai. Sulla destra del Duomo si trova il settecentesco Palazzo Reale, ospita temporanee mostre d'arte. Al suo fianco, nel Palazzo dell'Arengario, è stato recentemente aperto il Museo del Novecento, con importanti opere dell'arte italiana. Sul lato opposto, la Galleria Vittorio Emanuele collega Piazza Duomo a Piazza della Scala. Al suo interno si trovano numerosi negozi di marchi prestigiosi, oltre a famosi bar, ristoranti e hotel. Sotto l'ottagono, la piazzetta centrale porta fortuna a ruotare col tallone 3 volte su se stessi sui genitali del toro che rappresenta Torino. In Piazza della Scala sorge il teatro più prestigioso d'Italia, tempio della lirica e sede di concerti, il Teatro della Scala, conosciuto in tutto il mondo. Di fronte ha sede il municipio della città del seicentesco Palazzo Marino. Da Piazza Duomo parte anche via Torino, una via commerciale ricca di negozi di vestiti, elettronica e fast food. All'inizio della via, in una rientranza un po' nascosta, si trova la chiesa di Santa Maria presso San Satiro, opera del Bramante. È un'oasi di silenzio nel centro cittadino, da non perdere! La provincia di Milano aderisce all'era dell'interattività digitale e prepara il territorio ad accogliere Expo. Agli oltre 6 milioni di turisti che ogni anno visitano la Grande Milano, la provincia offre uno strumento tecnologico fortemente innovativo. Leggere, facili, divertenti, sostenibili e utili. Questa è la filosofia per le nuove guide della provincia su piattaforma Geco Guides. Scaricale dalla libreria dell'app Geco Guides per iPhone e immergiti in un percorso multimediale guidato alla scoperta del patrimonio che ti circonda. Inquadrando l'ambiente con il tuo smartphone potrai utilizzare la realtà aumentata per riconoscere gli elementi circostanti di maggiore interesse. Potrai visualizzare informazioni circa il patrimonio intorno a te, direttamente sovraimpresse alle immagini della fotocamera, oppure sfogliare le guide in mappa o in vista di prossimità. Geco è la tua guida personale, gratuita e sempre disponibile. Vuoi addentrarti nelle vie del centro storico di Milano e visitarne i luoghi più suggestivi? Per te la provincia di Milano ha realizzato la guida Geco nel cuore di Milano. La guida in realtà aumentata per conoscere la città del tuo smartphone. Un sorprendente itinerario alla scoperta di monumenti, chiese e musei, parchi e giardini. Antichi e nuovi splendori che rendono Milano una città unica, con un patrimonio storico e artistico tra i più famosi al mondo.
Scarica gratuitamente la guida, cerca o inquadra il tuo oggetto di interesse. In tempo reale potrai accedere a tutte le informazioni per conoscere Milano. Con la guida Geco nel cuore di Milano avrai la città dell'Expo sempre con te. Scarica la guida dalla libreria dell'app Geco Guides per iPhone. Visita il sito www.visitamilano.it. Ed ora vi presentiamo i simpatici fratelli Nicholas. Sono 3 negri conosciuti in tutti i paesi d'Europa perché si trovano da queste parti da parecchi mesi. Questa sera si presentano agli ascoltatori italiani ed agli ascoltatori della rete televisiva europea con un balletto e con una canzone italiana. Ecco a voi i fratelli Nicholas. Oh, mia bella Madalina, che te brilla lontano, tutta d'ora piscina, ti te domine Milano, sorbattisse di la vita. Se sta mai coi mani in mano, cantando capo di seme, ma per venire a Milano. Oh, mia bella Madalina, d'amore vicina, di domine Milano, cittadine della vita. Se sta mai coi mani in mano, cantando lontan dell'acqua.
I locali soddisfano le esigenze di una clientela eterogenea, di ogni tasca e di ogni età. Chi è in cerca di svago non ha che l'imbarazzo della scelta. Il Quadrilatero della Moda è il quartiere del lusso. Comprende gli edifici che sorgono tra via Monte Napoleone, via della Spiga, via Manzoni e Corso Venezia. In questa zona si concentrano le gioiellerie, le boutique e gli showroom delle grandi griffe di moda, design e arredamento. Via Monte Napoleone è il cuore del Quadrilatero, è uno degli indirizzi più famosi della moda. Durante le settimane della moda è molto facile incontrare personaggi famosi e modelle impegnate nelle sfilate. Via della Spiga è pedonalizzata e ottima per una tranquilla passeggiata. Ma accanto all'effimero della moda non bisogna trascurare i numerosi musei e palazzi storici della nobiltà milanese, tra cui segnaliamo i musei civici di storia contemporanea e la casa Museo Bagatti Valsecchi. Via Manzoni termina con gli archi di Porta Nuova, parte della cerchia muraria medievale e uno dei 2 accessi antichi della città. Il nuovo si sposa con l'antico. Arte in presa in giro, una mostra clandestina estemporanea. L'artista è Pasqualino Conti. Cosa fa? Si incatena le sue opere per mostrarle al mondo e salvarle dall'oblio. E perché? Perché si tratta di lavori presi in giro, tra virgolette, ma proprio nel vero senso della parola, perché lui li ha incontrati, scovati, ripescati, salvati dagli angoli più impensati della metropoli, salvati dall'orrore del cassonetto, ripuliti e presentati al pubblico così come sono. Sono opere da adottare, sono pezzi provocatoriamente che vogliono provocatoriamente dimostrare quanto l'arte sia ormai più che povera, addirittura derelitta e destinata al riciclo, eccetera. Insomma, un po' alla maniera dei futuristi, dei dadaisti e dei surrealisti. Pasqualino è siciliano, oltre ad avere questa disposizione per l'arte, per questi oggetti che diventano arte, oggetti da salvare. Lui fa anche cabaret. Comunque, se volete vedere il suo lavoro, l'appuntamento è domani alle 18 al parco Baden-Powell, Bosco del Respiro, in Rippa di Porta Ticinese a Milano. Guardate che è una sorta di performance perché è soltanto domani. E poi ancora invece con uno sguardo più in là a lunedì e mercoledì, sapete che si aprirà nei prossimi giorni la mostra di Picasso qui a Palazzo Reale di Milano, e in questa occasione Dario Fo lunedì sera e mercoledì, cioè il 17 e il 19 alle 21 al Teatro Dal Verme terrà una lezione spettacolo inedita dedicata a Picasso, appunto, a questo grande artista. Dario Fo e Franca Rame insieme, ma di questo poi riparleremo con più tempo e più ampiamente lunedì mattina nell'ultimo Chiuda la porta. E sì, perché noi dobbiamo andarcene, il Girasoli termina qui, io vi do appuntamento a sabato prossimo, mi raccomando andate a vedere belle mostre, speriamo di esservi stati utili nelle
hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seemed to shine like you had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Hearts will play tippy-tippy-tay, tippy-tippy-tay, like a gay tarantella. When the stars make you drool like a pasta fagioli, that's amore. When you dance down the street with a cloud on your feet, you're in love. When you walk in a dream and you know you're not dreaming, signore. Scusa me, but you see, down in old Napoli, that's amore. Pizza pie, that's amore. When the world seemed to shine like you had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Hearts will play tippy-tippy-tay, tippy-tippy-tay, like a gay tarantella. Stars make you drool like a pasta fagioli, that's amore. When you dance down the street with a cloud on your feet, you're in love. When you walk in a dream, but you know you're not dreaming, signore. Scusa me, but you see, down in old Napoli, that's amore. That's amore. Who he is, look at what you did to me. Tennis shoes don't even need to buy a new dress. If you ain't there, ain't nobody
Era il dicembre 1972 quando Eugene Cernan, comandante dell'ultima missione lunare Apollo 17, cantava saltellando sulla Luna. Cernan è stato l'ultimo uomo a calpestarne il suolo. Da lì l'Apollo 17 portò indietro circa 200 kg di rocce e ora un frammento di esse è anche in Italia, esposto nel nuovo padiglione spazio del Museo della Scienza e della Tecnologia di Milano, inaugurato dallo stesso Cernan. Il pezzo che c'è qui è un po' di luna che personalmente ho riportato sulla Terra, ha spiegato. Come genere umano stiamo cercando di capire chi siamo, da dove veniamo e dove andiamo, e con le nostre missioni lunari abbiamo cercato di mettere insieme tutti i tasselli di un puzzle ancora incompleto. Per questo è assolutamente necessario tornare sulla Luna e un giorno i giovani ancora capaci di sognare lo faranno, e questa è una promessa. All'evento erano presenti più di 700 persone, ospiti illustri, oltre a Cernan, brand ambassador di Omega, partner dell'iniziativa. C'erano anche Franco Malerba, primo astronauta italiano, e Claudie Igneré, prima donna astronauta dell'ESA. L'espace è matière en or. Lo spazio, ha detto, è una materia straordinaria per far comprendere come la scienza, la tecnologia e l'esplorazione possono aiutarci a risolvere dei problemi. E luoghi come questo museo sono importantissimi perché sono di ispirazione soprattutto per le nuove generazioni. Si mostra oggetti del passato, spaziali, documenti originali degli attori della europea, simulacri di satelliti, stadio del tratto italiano-belga e progetti futuri che i visitatori possono ammirare anche grazie a una guida virtuale per smartphone sviluppata da Samsung. Lorenzo Galli, direttore del museo. Penso sia le nuove generazioni sia in realtà a quelli della mia età di interagire con un'attività che è sempre più di esplorazione anche all'interno della sezione di un tema dove l'esplorazione è la parola chiave, la parola magica. 27 piccole prestazioni multimediali, compresa una produzione della Stazione Spaziale Internazionale. Il visitatore può affacciarsi al modulo cupola osservando la Terra come fosse un'astronave.
come fa, come fa? Le hanno fatte lì, erano il pezzo di alcune terme che sono state spostate lì davanti. La Basilica di San Lorenzo è stata fatta con dei pezzi del Colosseo che vediamo oggi. Era qui, non lo usavano più e allora prendevano e spostavano. Certo. È una cosa che si trova in tantissimi casi. Però anche a Roma effettivamente anche mi risulta che anche il Colosseo a Roma l'hanno usato nel Medioevo, sì, chiaramente come sì, però meno di questo, perché qui non è rimasto pochissimo. Sì, che si può. E questo. In realtà continua sotto le abitazioni, quindi probabilmente se scavando si trova altro, che c'è. Diciamo che chi abita qui non è, quando gli dicono senti ti buttiamo giù la casa così facciamo emergere le rovine del Colosseo, non è felicissimo. Sicuro. Poi c'è, oltre a questo pezzo di questo parco era completamente occupato dalla... Non trovo la conferma dell'altezza. Era di là. Al 38,40, ok, allora il dato di Wiki è sbagliato. Sulla base di quest'ultimo anfiteatro si presentava in facciata 3 ordini aspetta, i 3 ordini sono alti 38,40. Capitelli dorici, corinzi ionici, ok, allora bisogna correggere il dato di Wiki. Qui hanno ricoperto, ma c'era qualcosina, c'erano degli scavi, difatti c'è il filmato su YouTube se guardate. Come vi dicevo, qui è un rifacimento del secolo scorso, però hanno usato del materiale della cinta muraria del 1171. Quindi la roba con cui è fatta è vecchia. Delle pietre, dei mattoni, delle cose. Lì, vedete quei 3? Sono Sant'Ambrogio, San Gervaso e San Protasio, e quella è invece del XV secolo. E proviene dall'ospedale di Sant'Ambrogio. Quindi quella è vecchiotta.
Si è appena concluso da pochi minuti il secondo Italian Leadership Event, la sala si è svuotata e tra poco verrà smontato tutto quanto questo meraviglioso palco e per il secondo anno consecutivo abbiamo tenuto questo evento, in questo caso in una location diversa, questa che vedete è l'aula magna dell'Università di Bicocca di Milano, quindi siamo stati questa volta ospitati da questo prestigiosissimo ateneo, il che ha dato enorme prestigio a questo nostro evento e ne siamo veramente molto contenti. In più questo anfiteatro così vicino al palco è stato veramente meraviglioso, ha reso l'incontro ancora più intimo e questo rapporto diretto fra i nostri ospiti e il nostro pubblico è stato davvero incredibilmente intenso. Sono stati 2 giorni straordinari e con le immagini di questo video vogliamo raccontarvele. Buongiorno, benvenuti. A poco più di 130 giorni dall'inaugurazione, gli organizzatori dell'Expo 2015 hanno già venduto 1/3 dei biglietti, pari a 7,2 milioni di ingressi, e si sentono sufficientemente tranquilli sull'andamento dei lavori. È il bilancio del commissario unico Giuseppe Sala che ha confermato il preventivo di spesa complessiva, nonostante manchino ancora all'appello almeno 60 milioni di fondi pubblici. Ed oggi siamo a 1.300 milioni. Come dicevo, io sono ottimista sui fondi della provincia che credo arriveranno. La modalità di erogazione ha portato un ritardo, non sono così ottimista sulle Camere di Commercio, quindi quello che faccio è che mi preparo ad un'eventuale rinuncia dei fondi della Camera di Commercio, non di quelli della provincia assolutamente. Nel colossale cantiere lavorano oggi 2.800 operai che saranno 3.000. À Milan, dans cette exposition universelle, absolument nécessaire d'être présent. On est un grand pays innovant avec des atouts. L'exposition universelle est sur le thème Nourrir la planète. C'est une histoire, c'est un présent, c'est un avenir. La France va parler de ce qu'elle sait faire, va parler de ses réponses face au défi alimentaire mondial. Nous savons qu'il y a une inégalité dans le monde d'accès à l'alimentation et que des pays en développement ont du mal à nourrir leur propre population. Il faut respecter les potentialités naturelles de la planète, produire plus et mieux. La question alimentaire mondiale, elle est quantitative, mais elle est aussi qualitative. Ce pavillon, c'est la présence d'un grand pays agricole, gastronomique. On part du principe d'une halle. Un grand marché, en référence au premier marché de l'époque de la première exposition universelle. Une halle alimentaire parce qu'en fait, le premier des défis, c'est de nourrir des habitants des villes. On va cultiver des choses dans les façades, on va cultiver des choses sur le toit. 80% de la population en 2050 sera dans des villes et les halles, et notamment les halles de Paris, c'était pour répondre au défi de nourrir Paris au début du XXe siècle. On est parti sur un projet d'un bâtiment paysage, donc il est inspiré par les collines et les vallons des campagnes françaises. On retourne le tout, ça fait un grand toit, avec des courbes et des contre-courbes dessous. On a travaillé sur un projet tout en bois qui est entièrement démontable et remontable. Well, buongiorno tutti. Good morning. I'm delighted to be here, and I will be even more delighted to be in Milan. We are really pleased to host this celebration, and as you all know, we're holding this in conjunction with the actual groundbreaking in Italy, so we are linked in real ways, and I want to start by congratulating Ambassador John Phillips, who is there
all of the guests who are with him right now. They may even be viewing us live as we do this. On behalf of the people of the United States of America, it gives me great pleasure to say, let the building begin. Javier Zanetti entra nella squadra degli ambassador di Expo 2015, cioè i portavoce nel mondo del messaggio dell'Esposizione Universale. Lo storico capitano e ora vicepresidente dell'Inter ha deciso di impegnarsi in prima persona soprattutto grazie al tema della manifestazione, cioè nutrire il pianeta, energia per la vita. Expo 2015 servirà per fare esempio a tutte le parti del mondo che vorranno partecipare e di sicuro saranno in tanti. Io vorrei che Expo affrontasse tutti e tre nella stessa maniera perché sono tre temi molto importanti che guardano al futuro. Io sono papà di 3 bambini, credo che se voglio un futuro migliore per i miei bambini, credo che questi 3 argomenti sono fondamentali. Sì, lo sport credo che educa sempre alla nutrizione giusta. Ti faccio un esempio. Noi che eravamo abituati a fare tante trasferte, portavamo il nostro cuoco in ogni parte del mondo che andavamo.
самом центре Милана. Площадь Дуомо. Пьяцца Сан-Бабило. В 2 шагах от Пьяцца Сан-Бабило вот здесь начинается улица Монте-Наполеоне. Это проспект Витторио Эммануэле. Одна из самых популярных улиц миланского шопинга, полная бутиков самых известных брендов. Кроме бутиков и магазинов, здесь находится много интереснейших музеев, как, например, вот этот музей искусства 20 века или Королевский дворец. И как только раньше мир существовал без джинсов. La Rinascente – это самый большой магазин роскоши в Милане. Для того, чтобы обойти его весь, я думаю, понадобится как минимум неделя. Ferrari Store, как всегда, в pole position, то есть впереди планеты всей. На сегодняшний день Louis Joe – это один из самых модных брендов Made in Italy. Этот магазин – это головной бутик бренда. Но, само собой, самые главные магазины находятся, естественно, в России. Это самые первые поступления уже новой коллекции весна-лето 2014 года. И я буду первой, кто это все
Bonjour Vincent de Lieuvin, on est ici dans cette extraordinaire exposition réalisée grâce au musée du Louvre et au musée du Prado. Alors pourquoi cette exposition aujourd'hui sur les 7 dernières années de la production de Raphaël? Aujourd'hui seulement parce qu'en fait personne n'avait jamais eu la possibilité de le faire. C'est la première fois qu'on réunit ces chefs-d'œuvre que chaque musée considère comme sa Joconde pratiquement. C'est des œuvres qui ont une célébrité considérable et personne n'avait osé les rassembler. Ce sont vraiment les plus belles années de Raphaël, celles qui vont faire de lui un immense artiste, l'égal de Léonard et de Michel-Ange. Il a 30 ans, on est en 1513, il meurt 7 ans plus tard. Qu'est-ce qui se passe à partir de 1513 ? C'est dans ces années-là où vraiment il va avoir des chantiers absolument magnifiques. Les grandes chambres du Vatican, c'est tous les appartements du pape où il va devoir peindre dans des proportions gigantesques, vraiment des murs de plusieurs mètres de long, des scènes qui n'ont jamais été représentées. Et ça va être pour lui un moteur pour vraiment se surpasser, pour inventer des choses que personne n'avait inventées avant lui. On sait que Raphaël travaillait avec des collaborateurs, c'était aussi une de ses marques de fabrique. Qu'est-ce que l'on découvre comme chef-d'œuvre ici, peut-être qu'on n'a pas eu l'occasion de voir souvent ? Alors, un des grands chefs-d'œuvre, je dirais, c'est vraiment un retable sublime, la Sainte-Cécile du musée de Bologne, qui est vraiment un tableau d'une profondeur psychologique. Jamais on n'a représenté la mélancolie, la passion qu'on peut avoir vis-à-vis de Dieu aussi. C'est ces sentiments qui sont très profonds et je crois que rarement on les a représentés avec autant d'acuité, de perfection. Il y a aussi un tableau comme La Montée au Calvaire, un immense retable de près de 4 mètres de haut qui vient du musée du Prado. Il faut vraiment prendre conscience qu'à du temps de Raphaël, on peignait surtout des retables, des images symboliques. Là, Raphaël décide de représenter l'histoire sacrée. Donc on voit vraiment cette montée au calvaire, c'est Jésus qui monte vers le calvaire, il tient sa croix. Et Raphaël va essayer de le représenter de la façon la plus puissante, la plus émouvante, la plus aussi théâtrale, on pourrait dire. Ça, c'est le génie de Raphaël, être capable de représenter les histoires comme personne d'autre. Il y a un grand rythme, mais en même temps, toute cette variété d'expressions, c'est vraiment éblouissant. Avec en plus un sens de la couleur, c'est magnifique. Regardez ce paysage au soleil couchant qui annonce déjà le drame qui va se jouer derrière. Avec la crucifixion, on a déjà les croix qui sont posées tout au fond. Autre temps fort de cette exposition, cette magnifique salle des tapisseries réalisées après la mort de Raphaël, mais d'après ses cartons. Ce sont des œuvres en fait, qui ont été faites pour la chapelle Sixtine. On a demandé à Raphaël de concevoir des cartons, c'est les patrons en fait, qui vont servir aux tapissiers pour tisser et faire cette série, cette tenture qui devait décorer un espace prestigieux, la chapelle Sixtine. Ici, c'est pas la série du Vatican que l'on montre exactement, c'est une autre série qui a été faite d'après les cartons aussi pour le roi d'Angleterre. La série a tellement été appréciée que tous les grands princes et grands souverains ont voulu en avoir une série et celle-là, elle a l'avantage d'être en très bel état de conservation et il faut profiter de voir ces tapisseries très rarement montrées. Enfin, Vincent de Lieuvin, on termine par la galerie de portraits et ce somptueux portrait de la Velata. C'est un des tableaux en fait les plus émouvants de Raphaël. C'est un tableau que là, pour le coup, il a peint entièrement et seul. La Donna Velata, sans doute l'amante de Raphaël, qui est un des bijoux de la Galerie Palatine à Florence, qui est ici parmi nous. Raphaël, par la science de son pinceau, par la qualité de l'exécution picturale, est parvenu à exprimer, à révéler ce lien d'amour à travers la peinture. C'est très émouvant de l'admirer. On est ici devant le portrait de Baldassare Castiglione. Qui était Castiglione pour Raphaël ? C'était avant tout un diplomate, donc il y avait cet côté politique, mais avant tout c'est un ami. Regardez ce regard plein d'esprit, de finesse, et une acuité psychologique incroyable. Il y a quelque chose qui était de l'ordre amoureux avec la Velata. Ici, c'est vraiment le portrait d'amitié. Importance de ce tableau aujourd'hui parce qu'on vient de faire une découverte dessus. Oui, à l'occasion de cette exposition, on a étudié toutes les œuvres de façon scientifique au laboratoire en faisant toutes sortes des batteries d'examens, mais celui-là, il échappait aux examens. Les machines n'arrivent pas à découvrir comment Raphaël a commencé à ébaucher son tableau. Et en fait, il fallait simplement regarder à l'œil nu et on a découvert sur tout le côté gauche un tracé à la pierre rouge. Il a tracé d'une façon très libre, très sûre, toute la figure de Castiglione et après, il s'est lancé dans l'exécution picturale qui est éblouissante. Plus que Léonard, plus que Michel-Ange, Raphaël, c'est le peintre de la Renaissance. Et c'est très émouvant parce qu'on voit la magnificence de cet artiste et cette immense qualité de peintre. C'est vraiment un maître et des assistants autour de lui qui sont de très grands praticiens, des gens qui savent maîtriser les moyens de la peinture. Puis qui sont...
Le projet du Louvre à Abu Dhabi est né au départ d'une demande officielle d'un gouvernement à l'autre provenant des Émirats arabes unis. Et ils ont exprimé le besoin de l'aide de la France pour construire leur musée national des beaux-arts. Ces discussions ont abouti à un accord intergouvernemental très précis qui a décliné tout ce que la France allait faire dans le cadre de ce projet. Ce futur musée national des beaux-arts d'Abu Dhabi allait s'appeler pendant 30 ans le Louvre à Abu Dhabi, de manière à ce que cet engagement de la France s'incarne jusque dans le nom de ce futur musée. Et puis il y avait ensuite également de prévu le fait que pendant 10 ans, la France allait aider à constituer une collection nationale de beaux-arts, que la France allait prêter un certain nombre d'œuvres pour que ces œuvres soient présentées dans le musée lorsqu'il serait ouvert en dialogue avec les œuvres de la collection en cours de constitution. Et d'autre part que la France allait également aider à mettre en place une politique d'exposition, une politique éducative et surtout que la France allait, avec les partenaires émiriens, avoir un travail très fin de transfert de compétences. Donc c'était un partenariat global qui dure déjà depuis 2007. Le musée devrait ouvrir en décembre 2015 avec non seulement cette sélection présentée ici, mais encore davantage d'œuvres provenant de musées nationaux français, pas seulement du Louvre, qui vont être prêtées durant une dizaine d'années dans le futur musée du Louvre à Abu Dhabi. Nous avons voulu montrer comment est-ce qu'en 5 ans, cette collection s'est constituée, comment est-ce que déjà on commence à voir l'esprit d'une collection apparaître. La scénographie parisienne est une scénographie qui se veut à la fois d'une grande sobriété et en même temps un peu théâtralisée. L'idée ici était plutôt de dire, voilà, il y a des beaux objets, regardez ces beaux objets pour eux-mêmes, regardez-les dans leur complémentarité. Vous avez ici une sculpture de Shiva, vous avez ici un Christ de douleur, vous avez un petit peu plus loin un décor parisien du XVIIe siècle. Regardez ces œuvres et en même temps commencez à vous poser un certain nombre de questions sur ce que peut donner une œuvre japonaise à côté d'une œuvre française, une œuvre originaire de l'Inde à côté d'une œuvre provenant d'Afrique. Commençons à nous interroger un petit peu sur ces comparaisons. Mais en aucun cas, nous avons voulu faire une évocation architecturale ou de présentation des thèmes du futur musée. Ça, ce sera la surprise au moment de l'ouverture du musée lui-même. Que no me falte la palabra y una dieta para que puedas mirar un corazón que no tiene descanso.
que solo se nació una vez y a ver si tengo suerte y queda algo en que creer. Acompaña con la familia.